La sua fila strocca, quella che hai detto prima. Dirindela, quello che hai detto prima. Dirindela, quello che hai detto prima. Le gambette vieni sottili e i calcetti non stanno più sotto. Dirindela, quello che hai detto prima, Anche la povera mia figlia da l'asso e tutta la rampina. Dirindela, quello che hai detto prima, e dargli un po' più. Bravo!